heart can't stop it. I find a way to block it. I go la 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 la. Ciao ragazzi, bentornati in questo nuovo video, sono Kai. Ragazzi, oggi sono tornato con questo nuovo video per le base review. Ragazzi, madonna, mi distruggete ogni volta nei commenti. Questi saranno i villaggi che andrò a recensire, perché praticamente io mi faccio una tabella di tutti i villaggi che andrò a recensire, perché sono veramente tantissimi. Nell'ultimo video di base review abbiamo fatto 13.000 like, perciò oggi farò 13 recensioni. Allora, innanzitutto andiamo a cercarvi nei preferiti che vi ho messi tutti qua. Primo villaggio che andremo a recensire è quello di Dondi del clan Isage, bel clan. Allora, bella la difesa, mi piace veramente moltissimo, soprattutto il Town Hall Out. Tientalo finché potrai, perché dopo sto aggiornamento il Town Hall sarà praticamente obbligatorio all'interno. Per il resto vediamo che hai delle truppe molto forti, semi forti, non so, i giganti, forse li usi per sostituire i golem. Allora, per quanto riguarda le tue difese sono medio alte per il tuo Town Hall, io ti consiglio di farti gli arco X. E per il resto guarda, puoi andare pian piano con le difese, tanto sei messo abbastanza bene per il tuo municipio. I muri sono al 7, quasi tutti al 7, ti consiglio di farteli almeno all'8 quando avrai più tempo. Secondo villaggio che andremo a recensire è quello di Mato del clan, penso che sia YouTube 05. Allora, andiamo a vedere un po' il tuo villaggio. Town Hall livello 8, difese non dico scarse, ma no, non sono scarse. Sono solamente i muretti che hanno un livello nettamente inferiore rispetto al tuo municipio, perciò fa sembrare il tuo villaggio un pochino più debole. Per il resto guarda, io ti consiglio prima fatti il prima possibile queste torrette dell'arciere, che al 9 sono anche un pochino più sono un pochino più bruttine rispetto al 10, guarda che differenza insomma. Terzo villaggio che andremo a recensire è stato Disintegrato. Vediamo un po'. Town Hall livello 7 suppongo, muri ben messi. Dov'è Town Hall? Eccolo qua. Ecco ragazzi, questa sarà la vostra fine quando ci sarà l'aggiornamento. Praticamente Town Hall all'interno, anche risorse, perciò avrete solamente difese ibride, e con le difese ibride non ci si difende veramente al top. Per il resto niente da dire su questo villaggio, muri molto alti per il Town Hall livello 7. Io ti consiglio, aspetta, il 5 sì era il massimo, io ti consiglio di farti anche il Town Hall livello 8 ora. Quarto villaggio che andremo a recensire è quello di Agnani del clan Anonymous Gods. Wow, madonna, quanti, vabbè, tre campioni. Beh, insomma, niente male come clan. Allora, vediamo un po' la tua difesa. Ti stai facendo un arco X al 3, Town Hall Out. Insomma, buona sì, perfetta no. Ti spiego subito perché. Se guardi tu, questi due depositi messi qua sono perfetti. Però praticamente hai 5 depositi insieme all'esir nero in un'unica zona. Praticamente, allora, guarda, ti attacco da questa zona, spacco questo muretto, spacco quest'altro muretto o ci metto l'assalto, caccio i goblin e... brutta storia. Se l'avversario non ti penetra, ok, sei a posto. Se l'avversario ti penetra e hai eroi a 40, di addio le risorse. Quinto villaggio che andremo a recensire è quello di Kevin del clan Lakers. Town Hall livello 9 fatto pressoché da quasi pochissimo insomma. Alla regina livello 7, allora, perciò relativamente nuovo in municipio. Solamente gli arco X mi suonano un po' male con questi bellissimi muretti livello 8. Praticamente hai le difese da Town Hall 8, ma cioè la disposizione della difesa mi piace molto in sé. Per tutto il resto praticamente le difese alzate il prima possibile e dopo vedrai che avrai un villaggio veramente cazzuto. Sesto villaggio che andremo a recensire è Town Hall livello 7 di Antonio Lu Meghi. Come si pronuncia la doppia G, mamma mia. Allora, vediamo un po' il tuo villaggio. Town Hall 7, difese messe abbastanza bene. La disposizione della difesa non mi piace, potresti cambiarla un po'. Per quanto riguarda il livello delle difese non sono male, anzi sono buone per il Town Hall livello 7. I muri lo so che sono sempre una nota dolente nei villaggi. Se riesci il prima possibile portati almeno a 7 prima di passare al livello Town Hall 8.
The Bomber 7 del clan Survival. Allora, guardiamo un attimo il clan livello 7, niente male. Purtroppo non riesco a recensire bene il tuo villaggio in quanto è stato distrutto, massacrato, penetrato e derubato delle sue risorse. Se guardiamo qua, l'avversario ha utilizzato tanti spaccamuro, tipo sembra CSI, scena del crimine, tipo cioè arriva qua e fa è stato penetrato da nord in quanto i muretti sono stati distrutti. A parte scherzi ragazzi, praticamente i Town Hall 8 non riescono a reggere tantissimo le difese, soprattutto se l'attaccante è livello 9. Ah sì, urla dai, urla. A parte che mio papà entra in camera mentre registro che mi chiede: ma stai facendo video? No, sto parlando da solo. Vabbè, allora l'ottavo villaggio che andremo a recensire è quello di Venom del clan i boss 50, e sono anche un pochino pochi. Se volete potete andarci un'occhiata, allora, vi lascio questo qua, i tag del clan. Allora, vediamo un po' com'è. Town Hall livello 6 è messo niente male se consideriamo che ha tantissimi muri già al 6. Allora, accampamento, hai qualche maghetto. Allora, guardiamo un attimo le truppe. Livello 3 per il Town Hall livello 6 mi sembra che sono un pochino bassine. Perciò appena puoi alzati il livello delle tue truppe. Per quanto riguarda le difese, il mortai sono al massimo, cioè se riesci, aspetta, le torrette dello stregone portano al 3. Nono villaggio che andremo a recensire è quello di Dartus del clan I Illuminati. Allora, siete anche in 8, sono pochini anche in questo clan qua, perciò ragazzi se volete potete andare a fare un salto. Allora, vediamo come sei messo. Sei praticamente pieno di Elisir. Town Hall livello 7 totalmente, penso, totalmente maxato. Vediamo che livello ti stai facendo il re al 3. Allora, guarda, se vuoi potresti già portare subito anche ora Town Hall livello 8. Decimo villaggio che andremo a recensire è una bestia ragazzi. Allora, si chiama Samuel del clan Black Wizards. Allora, vediamo, praticamente molto forte ma non totalmente maxato. Town Hall 10 e Royal 16 al 16. Allora, wow, bello il villaggio, anche come struttura molto carina. L'Elisir nero lo difende veramente molto bene. Allora, attacco con le mongolfiere, vedo che è anche a campione 3, 3370 coppe, niente male come villaggio. Secondo me dovresti upgradarti, oh mio dio, gli edifici come la torretta dello stregone e la difesa aerea, che è un pochino bassina per Town Hall livello 10. Undicesimo villaggio che andremo a recensire è quello di It YOLO Game. Allora, anche loro sono un pochino pochi nel clan, perciò se volete andate a farci un salto. Town Hall livello 7 messo non male ma non maxato. Ecco, Federico mi manda messaggi e Ronzo questo. Allora, Ronzo dopo Ronzo dopo. Allora, cannone al 5 molto tenero. Allora, penso che se hai Town Hall 7 da poco, se hai questi cannoni qua così teneri, perciò portati su un po' questi, prima le torrette dell'arciere e i cannoni lasciali alla fine. Dodicesimo villaggio che andremo a recensire è quello di XX Paxerello XX, Town Hall livello 8. Non so perché hai Town Hall dentro, io ti consiglio di metterlo out per il momento, dato che ora c'è ancora i farming e sfrutta bene questo periodo. Allora, vediamo come sei messo. Non sei fortissimo con il tuo villaggio, perciò io ti consiglio mortai, difese aeree, stregone, torrette della cera e cannoni, e poi le Tesla. Per quanto riguarda i muri, lasciateli quelle che sono ora e prima dai più importanza alle difese e non sottovalutare anche il volo, no, appena puoi portalo su. Ultimo villaggio che andremo a recensire è quello di Gianni del clan 100% Clash Ita. Town Hall livello 9 messo per niente male, medio forte diciamo. Allora, per quelli che mi stanno chiedendo se è un dildo, no, è una penna ragazzi. Vabbè che ho le penne viola, non giustificatemi. Ah, ma metto via. Ok, allora, vediamo come è messo sto villaggio. Per niente male, bravissimo, ti stai facendo le difese aeree, però stai attento se ti arriva uno con le mongolfiere. 2 fulmini qua e praticamente sei senza difese aeree tranne le torrette dello stregone. Le torrette
sì, le torri, arco X, non so più parlare. Per quanto riguarda la difesa è mescia bene, cioè anche il livello delle difese sono buone, anche la disposizione è buona, non bellissima però efficace, l'importante è che sia efficace dal mio punto di vista. Va bene ragazzi, questo era tutto per il video di oggi, come al solito spero vi sia piaciuto. Se questo video praticamente ve l'ho già ricordato nella intro, ogni 1000 like che mettete su questo video qua, nel prossimo video sarà una base review, perciò tu, metti tanti like, come al solito like e commento, noi ci vediamo al prossimo video.